La vecchia e la vecchia. La strada non era più tanta sicura. E' nata in giaccappata un'acciaio. Gli era caduta in terra come un'usulura. Il fatto fu brutto, ma non proprio d'ignora. Pronto, la povera vecchia, si era fatta in un fornicchio. Mentre si tramandava in due specchia, si sente e dice, scusate un'annecchia. La stava oggi, la vecchia, la sono caduta. E la specchia gestiva per me non è morta data. Come ti permittas tu disgraziate? Invece, era umarita, che era parlate. Ora mai, tanti tempi erano passate. Prima, a meghiera la teneva cevaate. Ma l'apprensione, se l'era tutta scordate. Perci, se la vedeva tutta sgangate. Ma la meghiera, purici tutta la trama luna, ci disse, niente ne avverte che ha purtuvi questa luna. Niente si buone più manca gli alzarti i calzoni. E da in dopo, viacchiano la luna. Se tramandarono un bacio, tutto è dunca a sede. Ma poi, se ne avverterne, che ha avuto tempo, l'era invecchiai. Se metterne i miei in dei miei, come se ruore il freddo, se assederne soddisfatto e se facerne tendere sede. Grazie.